versi di Saba, quando mi chiedono appunto di chi mi sento figlia, poeticamente, di tanti, dai lirici greci a Sandro Penna, a Saba è una colonna anche, e Caproni, il poeta livornese, anche bellissime poesie. E con Saba c'è anche questa esperienza d'analisi insieme, l'esperienza del padre suo che era sparito prima ancora che nascesse, e poi soprattutto il linguaggio, ecco, questo linguaggio elementare che però Italo Calvino nei saggi Lezioni Americane parla della difficile facilità, perché quello che può sembrare, ho insegnato per un po' di anni in un liceo e la cosa più difficile era ottenere dai ragazzi dei temi chiari, netti, mentre si avvolgono non riescono più a uscire da queste frasi, da queste... la semplicità è una conquista, lo sanno gli scultori che tolgono materia scavando, e noi togliamo parole, togliamo parole in eccesso. Ad esempio la poesia, una delle mie più elementari, racconto un primo mio amore verso i 12 anni, un primo mio amore. Il primo mio amore, il primo mio amore erano due, perché lui aveva un gemello e io amavo anche quello. Il primo mio amore erano due uguali, ma uno più allegro dell'altro e l'altro più serio a guardarmi vicino al fratello. Alla finestra di sera stavo sempre con quello, ma il primo mio amore erano due, lui e suo fratello gemello. Ecco, se io potessi fare una nota, scriverei: non dimentichiamo che la poetessa all'origine della poesia della poetessa è la presenza di due madri. Ecco, quindi ho ripetuto questo due, e mi sembra ieri, quando mi ero innamorata di questo bambino dai capelli rossi, e dopo 10 minuti entra nella stanza un altro bambino uguale identico a lui e logicamente mi sono innamorata di lui. Splendidissima era la vita accanto a lui sognata, nel sogno tra tutte prediletta la chiamava, e nella realtà, la realtà non c'era, era abdicata, splendidissima regnava la vita immaginata. In treno ho scritto diverse poesie, perché star seduta, il ritmo, facilita, è concentrato. Se sul treno ti siedi al contrario, con la testa girata di là, vedi meno la vita che viene, vedi meglio la vita che va. Il mare, l'Adriatico, in quel punto in cui non mi ricordo verso Pesaro, verso i binari, la ferrovia scorre proprio vicinissima alla spiaggia. Io avevo terminato le mie vacanze, tornavo al nord e vedevo sulla spiaggia dei bagnanti che continuavano la loro vacanza, e ho scritto questa poesia. A vacanza conclusa, dal treno vedere chi ancora sulla spiaggia gioca, si bagna. La loro vacanza non è ancora finita. Sarà così lasciare la vita?